Buongiorno, abbiamo anche il dottor Fasolino che, come vi dicevo stamattina, mi supporterà per l'aspetto della traduzione in tempo reale con il dottor Possover. Ci siamo, eccoci. Allora, molto brevemente, Buongiorno. Mark Possover è professore e dirigente del Possover International Medical Center presso Zurigo e ci parlerà dell'endometriosi al nervo sciatico, quindi un approfondimento dal punto di vista dell'endometriosi che attacca i nervi e che può arrivare fino al nervo sciatico. E mi Prego. inserisco nel presentarlo. Good morning, Dr. Possover. Good morning. Good morning. I'm Dr. Fasolino from Italy, and I will support you and Francesca during this live session in order to translate sometimes the concept that you're giving us. And just from me, but actually from all the other colleagues that will participate today, thanks for being here, because actually you're one of the experts worldwide of the pathology, one of the best surgeons that we've ever met. So I am personally really happy to have the possibility to participate in this session with you, and thanks for your availability. Thank you very much for the invitation. The pleasure is for me and the honor is for me. I thank very much Mrs. Chiara. I don't know her, I think, but she sent me first for several months the mail for the invitation. So thank you very much, all the team, especially to Chiara. She's in the background, so she's listening to you. Hi, Chiara. So maybe if you want, I will start my lecture and I will not lose too much time and I will share my screen. You agree? Absolutely. Maybe just once in a time. Sometimes we can interrupt and I can translate what you're saying. Okay. So I share my screen now. Stiamo aspettando il dottor Possover per condividere quella che è la sua relazione riguardo lui è uno dei massimi esperti ovviamente di neuropelvologia e chirurgia legata all'endometriosi e alle implicazioni che possono esserci anche in termini di sistema nervoso e trasmissione del dolore. Do you see my lecture, my slide? Yeah. Yeah. Okay, perfect. So let's start. So thank you very much for this topic. When you say I'm one of the most famous for endometriosis of the sciatic nerve, believe me, every week I think I'm the most crazy to do this kind of surgery because it's really not an easy surgery. Sometimes we lead to the very, very borderline surgery. Abbiamo detto che è uno dei migliori chirurghi presenti per quanto riguarda l'endometriosi, soprattutto localizzazione sciatica, ma ovviamente ci dice sono anche un po' un folle nell'effettuare questo tipo di trattamento perché è effettivamente molto molto difficile e ha delle implicazioni importanti. Thanks, please go. Okay. When we are talking about endometriosis of the sciatic nerve, or if we are talking about endometriosis, we are always talking about pain. Do you want to translate all the time or how we have to manage it? Yes, we can translate sometimes and I can translate what you just said, che quando parliamo di endometriosi del nervo sciatico parliamo principalmente, realisticamente, di trasmissione del dolore legata a questa localizzazione. Okay, that means when we are talking about the nerve, in the nerve you have different kind of fibers. Some fibers called efferent bring information down to the pelvis coming from the brain, and you have what we call afferent fibers that bring the information from the pelvic to the brain, not just the information of pain, but all information of the pelvis. Quando parliamo di trasmissione nervosa parliamo di due aspetti della trasmissione nervosa, uno dal punto di vista centrale diretto alla periferia, quindi dal distretto cerebrale agli organi, l'altro di ritorno dagli organi e dai distretti corporei verso il distretto cerebrale, trasmettendo qualunque tipo di sensitività dal punto di vista dolorifico. And when you have a pathology of the nerves, the pelvic nerve, not just the sciatic nerve, but through all nerve of the body, you will have always a combination of both kind of fibers. That means a patient affected by the condition of the nerve will have pain
we tell phantom sensation, but will have dysfunction in the pelvis or somewhere else, depending from which nerve is involved. E il coinvolgimento dal punto di vista sintomatologico riguarda entrambe le componenti nervose che il dottor Possover ci ha elencato, quindi sia in termini direzionali verso la pelvi che dalla pelvi a rientrare. Quindi tutte e due le componenti nervose sono interessate. So, and if you consider the pelvic nerve, and especially the sciatic nerve, it's not enough to be just a gynecologist to understand this condition. You have to be a gynecologist, but you have to be a neurologist, and you have to be a neurologist as well. In realtà non basta essere un ginecologo per diagnosticare e trattare questo tipo di affezioni per quanto riguarda il tessuto nervoso, ancora di più del nervo sciatico, perché forse bisogna essere un po' ginecologi, un po' neurologi, sfociando nella figura del neuropelveologo. And if you know that I'm primarily a gynecologist, gyneco-oncologist, and endometriosis, but over the last 10 years, I become a neuropelviologist. That means a specialist of the pelvic nerve. And you see on this screen on the left, that is part of the examination you have to do if you deal with pathology of the pelvic nerve. You have to check the legs, the motoric and the sensoric function of the legs as well. Per l'appunto il dottor Possover si dichiara come ginecologo in partenza e oncologo, ma ha avuto la necessità e il piacere di specializzarsi nella branca neuropelviologica e ci mostrava nel video anche il check della visita alla paziente in cui si sospetta coinvolgimento del nervo sciatico basso pelvico, perché anche l'esame delle gambe della paziente, della fascia ventrale della coscia e delle zone ipoteticamente innervate e dolenti deve essere effettuato. And when we are talking about the pain, you have to understand that pain is not always the same. When a patient has pain, she has always the true pain coming from the irritation location of the nerve, but you have nerves are able also to create different kind of pain, different sensation of fullness of the bladder, different sensation in sexuality or for the bowel, and can even create phantom pain, a pain that exists in the brain of the patient but not correspond to the reality. That are the irritation of the nerves. E il dolore dal punto di vista neuropatico può svilupparsi sia dalla zona di origine effettivamente che coinvolge la radice nervosa, sia essere irradiato in altre zone che non sono direttamente collegabili a quello che è il punto d'origine, arrivando a sfociare alla volte nel cosiddetto phantom pain, cioè un dolore fantasma che in realtà è dettato da quella che è stato il decorso della sintomatologia dolorosa e l'abitudine al dolore stesso. And you know, when you have a condition of a nerve in the pelvis or somewhere else, you have also, like you see on this picture, pain is like a fire. It's a fire that involves the nerves. And because of this fire, not just the pelvic nerve will be involved. That's the reason why some patients affected by endometriosis will feel pain in other places of the body, to the arm, on the left, on the right, to the shoulder, to the neck, everywhere, even if there is no endometriosis there. E in effetti è proprio su queste basi che il dolore neuropatico dal punto di vista dell'endometriosi, della paziente affetta da endometriosi, non è inevitabilmente nel tempo sempre localizzato in maniera puntiforme, ma può variare a seconda delle zone, passare dal braccio alla spalla controlaterale, a tutta la colonna o alla zona lombare. È come un fuoco, it's like a fire, è come un fuoco che purtroppo divampa in distretti anche differenti. And because endometriosis is in a very, very painful condition, that proves that in endometriosis, the nerves are always affected. I don't say that all patients with endometriosis have an affection of the sciatic nerve, but
The nerves are always involved, otherwise the patient would not have pain. That the patient feel pain means that nerves are bringing information to the brain. C'è da desumere che se c'è il sintomo dolore, ora che sia del nervo sciatico o trasmesso da altre radici nervose, realisticamente in una paziente con endometriosi si può desumere che ci siano delle localizzazioni endometriosiche che riguardano, intrappolano, interessano tessuti nervosi, causandone una aberrante esposizione del segnale dolorifico. And one of the most important, and we have to start with that when we try to deal with endometriosis and especially of the sciatic nerve, is what we call the patient history. And that is the main reason why I moved by the through from the gynecology to the neuropelviology. When I was a gynecologist, I had 15 minutes per patient. Now as a neuropelviologist, I need 1 to 2 hours per patient during the consultation. The patient history is the key of the diagnosis, and I will come back. You have to see your patient. You have not just to look, you have to see your patient. Totally true and important. Il dottor Possover ci dice che avendo iniziato da ginecologo probabilmente sottoponeva le pazienti a controllo di 15-20 minuti. Da quando è sfociato nel trattamento chirurgico anche dell'endometriosi e della neuropelviologia, ha necessità finanche a 2 ore, da 1 a 2 ore, di consulenza con la paziente, perché la storia della donna è fondamentale anche in partenza e nel corso di tutta la diagnosi. E in caso di follow-up la paziente va vista fisicamente, non va semplicemente ascoltata telefonicamente o che sia, ma deve essere ricontrollata visivamente per valutarne lo stato di benessere. And of course, I told you that when some nerves are affected, you will have dysfunction of the pelvic organs and of the legs, because the sciatic nerve, the femoral nerve, and all pelvic organ nerve are located in the pelvis. So you will have to check the gait function, the sexuality, the bladder function, and the intestinal function. In any case. È ovvio che se c'è un basso coinvolgimento nervoso, soprattutto delle radici pelviche, bisognerà analizzare quelli che sono i fattori che vedete elencati dal dottor Possover, quella che può essere la funzionalità motoria e sensitiva degli arti inferiori, quanto e se, in che maniera venga interessata la sessualità della paziente e di conseguenza della coppia, e se ci siano disfunzioni dal punto di vista vescicale o eventualmente dal punto di vista intestinale. The sexuality is not easy to assess, because a lot of patients affected by endometriosis present a retroversion of the uterus. The uterus is backwards, that induce pain during intercourse. Secondly, a lot of patients are treated with progesterone, and progesterone will induce a dryness of the vagina that may induce dyspareunia or even apareunia as well. So you have to consider the hormonal treatment too. Il discorso sessualità va preso con cautela, perché in realtà di base una paziente con endometriosi può avere, e lo abbiamo visto grazie ai colleghi precedenti, anche coinvolgimenti retrouterini in un utero che può essere orientato o fissato posteriormente, e avvertire dolore soprattutto sul fondo vaginale nella regione poi, lo sapete, di visita al confine con i legamenti uterosacrali o la porzione posteriore uterina. Questo è già di per sé dolore ai rapporti sessuali. Sommando eventuali trattamenti ormonali, soprattutto con progesterone, si può sfociare in quella che è una secchezza vaginale importante, che va ulteriormente ad inficiare il rapporto sessuale e portando a un incremento di quello che è il dolore durante i rapporti, alle volte annullandoli completamente. So, and in the pelvis, you have 2 different kind of nerves. You have the big nerves, like the sciatic nerve, which are located at the pelvic side wall, and everywhere in the middle of the pelvis, you have what we call visceral nerves. And depending if the somatic or the visceral nerve are affected, the pain will be completely different, and I will try to explain that a little bit with the next.
E in effetti le radici nervose di cui stiamo parlando hanno una doppia componente, la cosiddetta componente somatica o componente viscerale. Per definizione sono indicati la componente somatica, i grossi nervi, come può essere quello sciatico, li vedete elencati in blu, e quelli viscerali che vanno poi ancor più verso la periferia. E a seconda delle radici interessate, il dolore potrà essere totalmente diverso, anche se la radice terminale di trasmissione del dolore neuropatico fa capo a una radice di partenza di un altro tipo di nervo. And when you have an affection of the sciatic nerves, it's more or less clear you have the back pain going down in the legs. When you have an affection of the visceral nerve, the patient presents low abdominal pain. But you have much more nerves in the pain than these two nerves. You have the pudendal nerve, you have the obturator's nerve, you have the sacral nerve root. So such kind of pain like vulvodynia, coccygodynia are part of pathology of the pelvic nerve. And I don't like when the patient are pushing in the corner of psychosomatic pain or interstitial ascites. That are not diagnoses, that are corner diagnoses. Correct, I agree. A seconda delle radici nervose che abbiamo differenziato almeno in due grossi grandi campi, due categorie, il dolore può essere differente. Alcune donne ci riferiranno un dolore lombare alla porzione ad esempio del gluteo, altre ce lo riferiranno che può essere riferito nella regione dell'interno coscia fino ad arrivare alle grandi labbra o sfociare in quello che è un quadro di vera e propria vulvodynia. Il dottor Possover ci diceva che non gradisce la diagnosi di dolore neurogeno, di cistite interstiziale o qualunque cosa che possa risultare in realtà riduttiva rispetto a quello che è in realtà il focus e il punto di origine del dolore neuropatico che invece vede coinvolte le radici nervose elencate. When the patient is affected by pathology or endometriosis of the visceral nerve in the pelvic, in the middle of the pelvis, this nerve will reach the brain by following the back. That is a typical pain in endometriosis, low abdominal pain with radiation up to the back. E quando le radici nervose, le più piccoline che abbiamo descritto all'inizio, cioè quelle viscerali, sono interessate eventualmente da lesioni endometriosiche e trasmissione del dolore, queste stesse fibre risalgono verso l'apparato cerebrale, verso la porzione centrale della regolazione del dolore, comportando dolore addominale, percorrendo la parete posteriore e irradiandosi di conseguenza alla schiena. And when you have an irritation of this visceral nerve, or what we call vegetative nerve, you will have, the patient will present a lot of vegetative symptoms. So you will see, when you just simply look your patient, the patient will present pallor in face, fatigue, irritability, but very, very important, the two major signs you can recognize during the consultation. Just look the lips and the eye of your patient. When the patient presents a dilation of the pupil and the lips are dry because of salivation inhibition by irritation of the vegetative symptom, of course you cannot say the patient is affected by endometriosis, but the patient is affected by the condition that irritated the vegetative nerve system. And in women, which pathology is the most frequent that irritates the pelvic vegetative nerve? That is the endometriosis. E quando c'è un interessamento delle radici viscerali, che abbiamo detto, la paziente potrebbe presentare dei cosiddetti sintomi vegetativi. E il dottor Possover ci ritorna sull'importanza del guardare, dell'osservare la paziente, perché questi sintomi vegetativi, questi segni vegetativi, possiamo rilevarli anche da due aspetti fondamentali che lui ha evidenziato. Una paziente con interessamento nervoso di questo tipo avrà pupille dilatate o secchezza a livello perilabiale da iposalivazione.
Il discorso è legato principalmente alla localizzazione della patologia. Non facciamo diagnosi di endometriosi solo con questi segni, ma qual è la patologia che più spesso femminile può andare a interessare le radici nervose? Proprio l'endometriosi. And you know how many times on the internet we see some comment of patient who asked how many times we found patient with endometriosis in the brain, in the cardiac area, or in the left side. In most of these patients, you will not find endometriosis in the heart or in the brain or in the left shoulder. But because of these irritations of vegetative nerve, the patient will have also symptoms in the upper part of the abdomen, in the thorax area, with not just irritation of the right side that we understand an endometriosis specialist, and we think directly for endometriosis of the diaphragm. But when patients are coming and said, I pain on the left, going down even to the hand, our first impression is that the patient is crazy. She's not crazy. She has simply an overactivity of the visceral pelvic nerves. So that such kind of pain in the rest of the body are part of the endometriose symptomatology. E proprio per l'interessamento di queste radici nervose, quando una paziente affetta da endometriosi ci riferisce dolore al torace, dolore alla spalla, a seconda poi che sia lato destro o sinistro, non inevitabilmente dobbiamo pensare che ci sia una localizzazione toracica, una localizzazione cerebrale o alta endometriosica. Probabilmente è proprio dovuto alla localizzazione di lesioni endometriosiche sulle radici nervose che abbiamo elencato finora, il cui dolore può irradiarsi nelle alte zone del corpo. Quando una paziente ci riferisce questo tipo di dolore, non dobbiamo, diceva il dottor Possover, considerarla pazza, considerare che stia elencando dei sintomi che non esistono, ma anzi dobbiamo aprire gli occhi nei confronti dell'interessamento delle radici nervose viscerali da parte dell'endometriosi. When you have further a destruction of these nerves, the patient will present some constipation, some difficulty to void the bladder. But most patients affected by endometriosis don't have a destruction, but an irritation of this nerve. And that is one of the reasons why patients affected by endometriosis during the men's bleeding, usually they present what we call a bladder hypersensitivity. They have to go more often than usually on the toilet to pee, not because of a bladder infection, not because of an endometriosis of the bladder, but because of an irritation of the nerve of the bladder and of the rectum. That is classical that patients with endometriosis have some alternance constipation, diarrhea, especially during the men's bleeding, and of course, dyspareunia, lot of pain during intercourse. E ci sono due tipi di interessamento del tessuto dei nervi. Uno può essere distruttivo, di distruzione, l'altro di irritazione. Tra i due, la paziente con endometriosi raramente presenta distruzione del tessuto nervoso, in realtà presenta un'irritazione che si riacutizza nel corso dei cicli mestruali ed è per questo motivo, per un'iperreattività, un'irritazione del tessuto nervoso dei nervi che il dottor Possover ci ha elencato, che la donna affetta da endometriosi, soprattutto durante i cicli mestruali, può sperimentare un'iperreattività vescicale, aumenta la frequenza della minzione, aumenta la frequenza dell'evacuazione simulando un quadro di colon irritabile, aumentano particolarmente in periodo anche perimestruale quelli che possono essere i dolori ai rapporti sessuali. Now let's talk about the endometriosis of the sciatic nerve. The sciatic nerve is a somatic nerve that's a big hardware of the pelvic side wall. When this kind of nerve, when the sciatic nerve is involved, the pain is completely different. It's not to compare to the men's period, men's pain due to classical endometriosis. That is really hyper pain. We are talking from pain, terrible pain, awful pain, burning pain that not will radiate upwards by following the back, but will radiate downwards in the leg, in the dorsal aspect of the legs,
and mostly without vegetative symptoms. Abbiamo detto che l'interessamento dei nervi viscerali comporta quelli che sono i cosiddetti sintomi vegetativi che il dottor Possover vi ha elencato. Parlando dei nervi somatici, e in particolare del nervo sciatico, l'interessamento comporterà un dolore urente che non è da ricondurre neanche a quello purtroppo sperimentato nel corso dei cicli mestruali, un dolore non paragonabile a quello precedentemente sperimentato dalla paziente e che, differentemente da quelli elencati, invece di risalire verso l'alto, verso le zone più alte del corpo umano, del corpo della donna, addome, diaframma, ovviamente spalla o torace, in questo caso verrà irradiato verso il basso, sulla faccia posteriore della coscia, comportando quelli che sono dei sintomi fino ad allora presumibilmente anche sconosciuti da parte della paziente, ma totalmente diversi rispetto a quelli sperimentati fino ad allora. So here I made a short video about when we have to talk or to think about endometriosis of the sciatic nerve. And by the through it's clear, when you have a patient with a burning pain in the pelvis, especially in the back, in the buttock, going down in the leg, when this pain you cannot control with normal painkillers. And especially, it's a little bit strange to say that, but when nobody found what you have, when you have such kind of pain, usually you will be sent to the orthopedist or the neurosurgeon. And when they don't found anything in the back, always you have to think it could be a pathology of the pelvic nerves. Il dottor Possover ha preparato questo piccolo clip che ci spiega quelle che possono essere i segni che dovrebbero portarci a sospettare di un interessamento del nervo sciatico dettato da endometriosi. Il dolore è caratteristico e purtroppo molto spesso, forse in prima istanza, porta la paziente ad osservazione ortopedica o neurologica, quindi in effetti andando a sviare in realtà da quello che può essere l'obiettivo diagnostico, che è quello invece rivolto nei confronti dell'endometriosi e dell'interessamento nervoso, caratteristico di un dolore urente, di un dolore molto molto forte, assolutamente non responsivo ai comuni farmaci potenzialmente utilizzati da quella paziente finora. And now I think when we are talking endometriosis of the sciatic nerve, we cannot put everything in the same top. You know, the sciatic nerve emerged from the sacral nerve roots. The sacral nerve roots are located at the sacrum, while the sciatic nerve is more or less 15 centimeters away, 10 to 15 centimeters away from the sacral bone. So when you say you have an endometriosis of a bowel, it's not enough to say just the bowel. You said it's an endometriosis of the rectum or the sigmoid or of the cecum or of the appendix. And the treatment will be not the same. And for the endometriosis of the sciatic nerve, it's exactly not the same. An endometriosis of the sacral nerve roots or on the sciatic nerve are not the same. You cannot say put all the nerve together under the name, the umbrella endometriosis sciatic nerve. Non è possibile anche nell'ambito, così come avviene per la localizzazione e classificazione dell'endometriosi dal punto di vista anche chirurgico, non basta dire che c'è endometriosi intestinale, ma ad esempio nell'ambito del decorso intestinale anche specificare qual è, a che livello dell'organo intestino questa endometriosi si trovi localizzata. Stesso discorso per i tessuti nervosi. Il nervo sciatico, lo vedete, è laterale rispetto alle fibre evidenziate che sono quelle del plesso sacrale. Non basta, diceva il dottor Possover, mettere tutto sotto l'ombrello diagnostico dell'endometriosi con interessamento del tessuto neuronale. Bisogna anche differenziare la zona interessata, in questo caso che sia plesso sacrale o nervo sciatico, che decorre a circa addirittura 10-15 centimetri di distanza da quello che è il plesso sacrale. And usually, when you have an endometriosis of the sacral plexus, we are talking from endometriosis of what we call the sacral nerve roots S2, S3, S4, by a deep infiltrating endometriosis of the uterus, the rectum, or of the vagina. It's a kind of extension of a genital endometriosis to the pelvic nerves.
E quando parliamo di dolore legato a interessamento delle radici sacrali, queste terminazioni derivano dalle radici S1, S2, S3, di conseguenza differenti da quelle che possono essere, procedendo lungo l'addome, quelle che è l'interessamento dolorifico dell'endometriosi in realtà che poi diventa più genitale, seppur la partenza sia a monte sul plesso sacrale. And because the sacral nerve root S3, S4, S5 are not the major nerve of the sciatic nerve, most of these patients will not have pain in the leg, but will have pain in the genitoanal area, will have pain what we call vulvodynia, coccygodynia. She will have difficulty with the bladder, with the rectum and the sexuality. She will have difficulty to sit, but not a typical sciatic nerve pain. E quando c'è interessamento delle radici del plesso sacrale che il dottor Possover ci ha elencato, anche la sintomatologia cambia radicalmente, perché la paziente sperimenterà un dolore urente come quello vulvodinico, può sfociare in coccigodinia, può aver difficoltà alla deambulazione, può aver difficoltà a sedersi, ad assumere una normale posizione di rilassamento. Questo deve far porre l'accento su quello che può essere l'interessamento appunto delle radici nervose, delle radici nervose del plesso sacrale, non più isolatamente del nervo sciatico. While when you have an endometriosis of the sciatic nerve, we are 10-15 centimeters away from there. We are exactly the area where the sciatic nerve left the pelvic cavity to go inside the legs. It's a completely different pathology. We are not here in the field of genital anal pain. We are full in the field of neurology with sciatic pain. Cambia completamente il contesto anche di identificare questo tipo di entità, perché quando siamo in interessamento invece del nervo sciatico con i sintomi che vi abbiamo riferito, si passa a tutt'altro tipo di diagnostica e tutt'altro tipo anche di trattamento. Diceva il dottor Possover, si va quasi al di là dell'interessamento genitale e ginecologico, si passa realisticamente alla neurologia e alla neurochirurgia, perché l'interessamento è completamente differente rispetto a quanto espresso prima per quanto riguarda invece le radici del plesso sacrale. That means such kind of endometriosis of the sciatic nerve, we cannot bring our fingers there to feel the endometriosis by the vaginal examination. That means also that when you do a laparoscopy and you don't find endometriosis in the entire pelvic cavity, you cannot exclude that there is a sciatic nerve. So to go there is quite dangerous, and to go there means you need a proper diagnosis to have a clear indication to go there. To simply suspect endometriosis of the sciatic nerve because of some pain, it's not enough to go there. E non è semplice procedere nemmeno, voglio dire, chirurgicamente sotto questo punto di vista, perché può capitare che nel corso di un intervento chirurgico a cui si sottopone una paziente che lamenta tutti i sintomi che abbiamo elencato, potrebbe non essere presente inevitabilmente la cosiddetta endometriosi pelvica, endometriosi genitale, ma non si esclude quello che può essere l'interessamento di quelle che sono le radici nervose e le terminazioni nel nervo sciatico. Però avventurarsi in quelle zone di cui avete visto il particolare chirurgico cambia un po' l'approccio, e questo ve lo dico anche io, voglio dire, da chirurgo e da specialista, cambia relativamente, anzi cambia radicalmente quello che è l'approccio chirurgico laparoscopico alla chirurgia. Parliamo di neurochirurgia pelvica, non parliamo più di chirurgia laparoscopica per eradicazione di endometriosi genitale. And that is why it is so important to become a neurologist for the pelvic nerve. You have to check for, here you see, there is an atrophy of the left calf. Here, if you see, there is an atypical Achilles reflex with a fascicular motion. Here it's a man, but in woman it's the same. It's what we call a Tredelenburg gait. And even this patient lost the function of the right legs, not because of pain, because she really lost the function because of endometriosis. And which gynecologist is looking
the walk function of a patient. Which gynecologist is checking the patellar reflex, the Achilles reflex, the sensory? You have to examine the sciatic nerve and the low extremity if you want to get to become neuropelviologist. Perché si va al di là di quello che è l'aspetto ginecologico? Avete visto, il dottor Possover ha mostrato e sta mostrando quelli che sono dei distretti corporei che, ve lo garantisco, realisticamente in una consulenza ginecologica non vanno ad essere indagati. Nella prima foto avete visto che c'era un'ipotrofia di quella che era la gamba sinistra rispetto alla gamba destra della paziente, da ricondurre a questo tipo di sospetto. C'era un aberrante riflesso nel secondo video, oppure una difficoltà alla deambulazione nel terzo filmato. Questi sono dei punti che devono far sospettare questo tipo di coinvolgimento endometriosico dal punto di vista del nervo sciatico, ma che realisticamente purtroppo dal ginecologo non vengono indagati. È qui che si diventa neurologo, è qui che si diventa neuropelveologo. Questo tipo di osservazione non è assolutamente canonica. And here, to explain how important it is to make this diagnosis, I will show you a short video from this patient coming from Italy. She's maybe member of Team Italy Endomerge, I don't know. I performed the surgery in this patient from several months. This patient had 1 year before an exploration of the sacral plexus for endometriosis, while by the examination before the surgery, you see here she had a clear atrophy of the gluteal muscle, and here when you see she had a clear on the right, what we call a foot drop. She had loss of motion of the ankle. That means this video, these findings, proves that it was not an endometriosis of the sacral plexus, but an endometriosis of the sciatic nerve. You see here, the right. She had difficulty, what we call foot drop. E il video che sta mostrando il dottor Possover è di una paziente sottoposta a chirurgia, della quale avete potuto apprezzare il rilievo non prettamente ginecologico di cui parlava il dottor Possover, ma che riguardava una corretta ispezione e esplorazione degli arti inferiori. Veniva messa in risalto un'ipotrofia del gluteo sinistro e una difficoltà alla deambulazione con un riflesso non fisiologico nell'articolazione del passo e del movimento, a quel punto di riflesso di compenso per l'arto destro. L'avete visto nel corso della deambulazione della paziente. And when you see that is a patient during the surgery, I performed the laparoscopy. First, you see that inside the pelvic cavity, we had no endometriosis. Secondly, you see that, you will see on the next, that the colleague who performs the surgery before is really an excellent surgeon, excellent endometrial specialist, but he made the wrong surgery because he made the wrong diagnosis. And here he tried to dissect the sacral nerve roots, obviously, but a patient with a foot drop will never have endometriosis in this area, but 15 centimeters away. That means he made the wrong surgery in the wrong place. And then when you see, we went to the sciatic nerve and we found exactly here the endometriosis. It was a chocolate fluid within the sciatic nerves. You will see. And that can you restart the video so I will explain the first part? Okay. Thank Here you see the endometrioma. That is the endometriosis within the sciatic nerve. I start again. Il dottor Possover diceva che in questa paziente, come vedete, e ve lo garantisco anche se non è una visuale a cui siete abituati, macroscopicamente non è presente grossolana endometriosi nella pelvi. Anzi, questa paziente era già stata operata e come vedete nella zona sulla parete destra pelvica, il chirurgo era stato eccellente nel poter eradicare almeno quelli che erano i focolai presenti allora. Quindi non è un fatto di demerito chirurgico. Piuttosto il collega precedente che l'aveva sottoposto a chirurgia si è diretto poi nella direzione verso il percorso sbagliato, perché presumibilmente bisognava muoversi a distanza del distretto che vedete, cioè della parete pelvica destra, della fossetta ovarica destra,
doveva dirigersi almeno a 15 centimetri di distanza da quella zona interessata, perché il dottor Possover, invece, addentrandosi nella dissezione, e questo lo si vede nella seconda parte del video, scoprirà poi il focolaio endometriosico, ed eccolo qui, focolaio endometriosico invece ben più profondo, che andava a interessare quello che sono le radici del nervo sciatico. Il colorito, non so se riuscite a distinguerlo, ma il colorito di quelle che sono le secrezioni nel tessuto che il dottor Possover sta esplorando è tipico color cioccolato di deposito da lesione endometriosica. Quindi in effetti bene la prima chirurgia, attenzione, però bisognava probabilmente andare più a fondo. E come puoi andare più a fondo? Con uno specialista che non è più chirurgo ginecologo endoscopico, laparoscopico o robotico, seppur eccellente, ma diventa neurochirurgo ginecologo, diventa neuropelveologo. Thank you, Dr. Possover. This is amazing. Thank you. So now I have to wrap. You know, when I start with this surgery for 15, 20 years, everybody said I'm crazy because I will find only 2-3 patients in the world affected by endometriosis of the sciatic nerve. In between, I have performed more than 350 cases, and actually it's incredible. I have in my consultation, okay, patients are not just coming from Switzerland, more or less from all over the world, but I see 2 to 3 patients per week actually with suspicion of endometriosis of the sciatic nerve. E quando il dottor Possover ha iniziato a poter diffondere o a riflettere su quello che potesse essere l'interessamento delle radici nervose della patologia endometriosica, soprattutto del nervo sciatico, gli è stato detto: presumibilmente vedrai un paio di pazienti nella tua vita e tutto si fermerà lì. Invece, nel corso dell'attività, il dottor Possover ci dice che si trova ad osservare almeno 2-3 pazienti a settimana nelle quali poter sospettare un interessamento della porzione del nervo sciatico. E finora nel lavoro pubblicato sul Journal of Minimally Invasive Gynecology, che vi dico uno dei maggiori a livello mondiale, il numero riportato è quello di 365 pazienti che avevano un'endometriosi con interessamento del nervo sciatico. I will pass the video. The video was just to see that you have to be able to perform surgery of the ureter, but that is not important. That are the results. You see that when you perform surgery on the sciatic nerve and the part that is involved by the endometriosis have to be resected, but you have never to cut or to fully resect the sciatic nerve. And you see that when you perform good surgery, even after several months, the patient will improve, will have much, much less pain. But if the patient are coming with some motoric dysfunction, you see it takes 3 to 5 years until the patient recover an absolutely normal function of the legs. But she will. The sciatic nerve is just involved for the ankle and the toes. So it's not possible that after such a surgery, or even because of endometriosis of the sciatic nerve, a patient will need a wheelchair. We are not doing surgery in the spinal cord. We are in the pelvis. Ed è ovvio che nel momento in cui si va a effettuare chirurgia del distretto dei nervi, del nervo sciatico, ovvio, bisogna risparmiarlo. Non bisogna andare incontro a sezione completa di quella che è la terminazione nervosa. Per contro, nell'ambito dell'interessamento delle radici sciatiche da parte dell'endometriosi, nel primo riquadro rosso, nel primo cerchio rosso in alto, vedete la possibilità di poter effettuare una corretta chirurgia su questo tipo di pazienti, che già a distanza di un anno, se chirurgia completa, completamente eradicante e che risparmi il tessuto nervoso, comporterà una ripresa delle normali funzioni che precedentemente erano eventualmente inficiate. Nel secondo esempio, che invece il dottor Possover ci ha fatto, faceva riferimento a una chirurgia effettuata su pazienti magari già compromesse, anche dal punto di vista del tessuto stesso nervoso, per le quali sicuramente una chirurgia sarà di giovamento, ma il recupero potrebbe avvenire almeno in ulteriori 4-5 anni post-intervento. Però ci assicura avverrà, è un recupero che avverrà se la chirurgia che viene fatta è completamente escissionale ed effettuata in maniera corretta.
Just to remember also something particular. When a patient is coming in our consultation with suspicion of endometriosis of the sciatic nerve, you have not to forget that there are some differential diagnoses. It's not always endometriosis that affects the nerve. It can be injury of the nerve secondary to a previous surgery. And in this situation, the management is not the same. You have to make neurolysis, or if a nerve has been cut, you have to repair, you have to perform reanastomosis of the nerve, or even when a nerve has been destroyed, you have to perform what we call the Lyon procedure. And just in this case, you perform Lyon procedure. Endometriosis of the sciatic nerve is not an indication for the Lyon procedure. The surgical injury, that is an indication for Lyon procedure. Lyon means laparoscopic implantation of neuroprothesis. We put a stimulator of the nerve to block the pain. Ed è ovvio che quando una paziente accede, eventualmente anche dopo aver effettuato chirurgia, con un dolore che vedete riportato addirittura il giorno successivo, nel periodo immediatamente successivo ad una chirurgia, purtroppo bisognerà pensare a quello che può essere stato un interessamento anche chirurgico delle radici nervose, perché non si esce dal discorso che la chirurgia, per quanto in mani esperte come quelle ovviamente del dottor Possover e tanti altri colleghi, purtroppo è soggetta a complicanze. Per quanto riguarda il tessuto nervoso, una delle complicanze può essere una resezione completa di quello che è il tessuto neuronale, e alle volte può esserci la necessità di affacciarsi a quella che è un ricongiungimento delle due terminazioni nervose, come il punto 1, la rianastomosi del tessuto nervoso, difficilissima, ve lo garantisco, ancor più la possibilità di poter intervenire con neuromodulatori esterni oppure protesi neuromodulanti sul tessuto nervoso che è risultato affetto da quello che può essere stato un danno chirurgico in corso di eradicazione di malattia o eventualmente anche un danno preesistente proprio per via della patologia stessa. And you know, most patients coming in the consultation for suspicion of endometriosis of the sciatic nerve has previous surgery, and every previous surgery around close to the nerve and use scar tissue and secondary vessels. So the second differential diagnosis may be entrapment and irritation of the nerve by scar tissue and blood vessel secondary to previous surgery. Ritorniamo al discorso anche dell'interessamento, dell'irritazione del tessuto neuronale che può esserci post-chirurgia, come abbiamo elencato. E perché può verificarsi? Nel primo caso abbiamo visto il caso di una sezione completa del tessuto nervoso. In questo caso una paziente post-chirurgia, in generale a distanza di settimane, che ritorna lamentando sintomo improvviso, dolore improvviso, potrebbe essere interessata da un intrappolamento dei tessuti nervosi dovuto alla creazione fisiologica di un tessuto cicatriziale intorno al tessuto nervoso su cui si è effettuata chirurgia e che purtroppo crea intrappolamento fibrotico e può creare la nascita di vasi sanguigni secondari, una nuova angiogenesi si dice, intorno a quello che è il tessuto cicatriziale, evocando ovviamente dolore. And that's the reason why the preoperative diagnosis is so important. You cannot say, let's do a laparoscopy and during the surgery I will see it is an endometriosis or surgical nerve damage or vascular or scar tissue entrapment. You have to know that before the surgery. You see here, for example, we have a patient with a big vein compressing here in the background, the sciatic nerve. So that is a patient. She has sciatic pain exactly like the patient with endometriosis of the sciatic nerve, with a small difference. All situations that decrease the blood pressure in the vein will decrease the pain. That means endometriosis of the sciatic nerve, the pain are constant. While such a big vein compressing the nerve, the pain will decrease during the night
because the blood pressure will decrease. And in any case, you have to know all these things before the surgery. You have to know what you have to do before the surgery and not during the surgery. And that's the reason why it's not enough to just be able to expose the nerve to go to this surgery. You have to be able first to do the diagnosis. That is the key. Non ci si può trovare ovviamente in periodo intraoperatorio nel poter decidere, seppur attenzione sempre in mani esperte, nel poter decidere come procedere se si sospetta un intrappolamento nervoso, di tessuto nervoso o una sezione o le complicanze che abbiamo precedentemente elencato. La diagnostica preoperatoria deve essere precisa alla stessa maniera di quella iniziale per diagnosticare l'endometriosi, in questo caso però rivolta a quello che può essere l'interessamento del tessuto neuronale. Nel video mostrato c'era un interessamento caratteristico del nervo sciatico con sintomatologia caratteristica riferita dal dottor Possover, ma in quel caso dovuto ad una compressione dei vasi che avete visto a destra e a sinistra della radice nervosa, perché per una difficoltà, per una diminuzione di quella che era la compliance basale venosa in quel momento, c'era una compressione di questi vasi sul nervo. E questo noi dobbiamo saperlo prima di andare a effettuare chirurgia, mai durante, sicuramente non deve passare inosservato dopo. So that means to perform surgery and to manage patients with suspicion of endometriosis, it's not enough to be an endometriosis surgeon. And it's not enough to have just a well knowledge on the pelvic nerve anatomy. To be able to dissect the nerves by laparoscopy alone is not enough to perform surgery of the sciatic nerves. Ed è per questo, ci ricolleghiamo alla subspecializzazione della patologia anche nell'ambito della diagnostica, che sì, e ne vedremo e ne abbiamo visti e ne conosciamo, ci sono chirurghi che si occupano di endometriosi, anche lì non basta essere chirurgo dedicato all'endometriosi. In effetti serve, per l'ambito descritto dal dottor Possover, la necessità di una preparazione in anatomia pelvica, neuronale e laparoscopica e mini-invasiva. Riporta al termine, I'm saying what you wrote at the end of the slide. I am an endometriosis surgeon, I am an oncologist, I am a cardiovascular, just because you trained your whole life. Yes. Giustamente, please go. But even that, it's not enough. That is what I am. So with endometriosis, I trained surgery in abnormal anatomical condition. As an oncologist, I learned to go very deep in the retroperitoneal space. As a cardiovascular surgeon, I learned to manage vascular injury. But it's not enough. You have to be able to make the diagnosis. The diagnosis of a pelvic nerve condition, that is the key. If your diagnosis is wrong, your surgery will be wrong and the result will be bad. The surgery will be successful only if your diagnosis is the wrong one. Non basta la chirurgia, ovviamente, come ci diceva il dottor Possover, egli stesso si definisce chirurgo per endometriosi, soprattutto pelvico, soprattutto con un training nell'ambito dell'anatomia anormale che la patologia endometriosica può comportare. Si definisce chirurgo vascolare perché sa affrontare ovviamente le complicanze vascolari, ma tutto ciò non basta. Non basta perché il discorso della neuropelviologia va preso a sé, una subspecializzazione di una subspecializzazione in chirurgia per endometriosi. E se la diagnostica non è fatta a puntino, ovviamente neanche la chirurgia potrà avere successo. So I think at the end of my lecture, it's clear that endometriosis of the sciatic nerve is quite rare, but we have not to underestimate that pathology, and at least every gynecology, even if they are not specialists in endometriosis surgery of the sciatic nerve, they may be teach and able to at least suspect an endometriosis of the sciatic nerves.
Ovviamente sì, può risultare rara l'endometriosi del nervo sciatico e delle localizzazioni plesso-sacrale che ci ha elencato, però sta, voglio dire, alla preparazione e all'etica di tutti. Ok, non siamo tutti neurochirurghi pelvici, però nel caso in cui, soprattutto per le caratteristiche elencate dal dottor Possover, ci si trovi a sospettare questo tipo di coinvolgimento, sapere che ovviamente esistono dei centri ai quali si può fare riferimento, uno dei quali è quello ovviamente del dottor Possover. Thank you, Dr. Possover. That was actually, I have to say, that was actually illuminating for me, first of all, because I'm one of your biggest fans. And I'm sure that was the same for all the patients and all the girls that are following our lecture, your lecture, actually. But let's say, Mark, Luigi, where are you working, Dr. Fasolino? I'm working in, thanks, Mark. I'm working in south of Italy, close to Naples. It's Salerno, the city. Yes, and I know. I was a fellow of Dr. Charles Coe for the endometriosis surgery. So this is why I also know you very well. That means it's perfect. You have a great teacher, but you have the bufala mozzarella and you have the limoncello di Sorrento. Perfectly Exactly. right. So I know, I see that you already appreciated all we have to offer around here. And I you're know, very, Dottor Possover, the situation will get better in your country. oh, thank you so much. Thank you so much. I appreciate, and that's the same if you want to come to our places. come Luigi, come Team Italy, provvederemo allora ad inviare al dottor Possover una bottiglia di limoncello o una mozzarella di bufala appena possibile per ringraziarlo. No, io al detto di tutto ho letto un attimo i commenti mentre parlava il dottor Possover. Ci sono tante donne che non camminano purtroppo, tante donne con le stampelle, tante donne che sono state o sono in sedia a rotelle. Io personalmente ho passato 3 anni con le stampelle in sedia a rotelle e oggi sono portatrice di un neuromodulatore midollare sacrale proprio perché ci sono state delle complicanze neurologiche durante un intervento. Quindi è vero, non va sottostimata la localizzazione neurologica dell'endometriosi e va valutata in centri, diciamo, di alto profilo specializzati, perché purtroppo le conseguenze possono essere veramente per tutta la vita e possono compromettere la qualità della vita di ogni donna. Ecco, so Francesca is saying that there are a lot of comments under your lecture about patients and women that are referring back pain, leg pain, difficulties in deambulation. So Francesca herself had some kind of neurological complication after surgery, necessitating a neuromodulation, especially in the sacral roots and in the sciatic roots. And so she's actually very aware of what we're talking about, what you're talking about. And obviously, although it seems to be rare, actually probably is not so rare as we thought. Exactly. I suppose I know where she underwent the surgery for the Lion procedure. Probably, Francesca, il dottor Possover dice probabilmente lo sa dove ti sei sottoposta a chirurgia per la neuromodulazione. Ah, ok, vabbè. Roma, basta, diciamo Roma, generico, città. I wish you the best. Ti fa i suoi migliori auguri. Grazie, grazie dottor Possover, veramente anche da parte di tutto il Team Italy, di tutti i 3 milioni di donne in Italia oggi per questo intervento, veramente grazie. It was a big honor for me. I'm sure, because I'm used to the meetings around the world, it was a great pleasure for all the specialists participating today. Your presence here has to be actually taken with a lot of pleasure for all of us, from all the surgeons and all the patients. And thanks really, really deeply. Thank you for your participation. I have to thank for the invitation. And all the best to Team Italy on the march. For you are the powerful and the beautiful one in the world. siete forti, siete belle, andate avanti così come Team Italy. Thank you so much. Thank you so much too.
Thanks again, Mark. Hope to see you soon anyway. Hopefully very soon, Luigi. Bye bye. Have a good day. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye.